Interdittiva antimafia per 2 aziende dell'imprenditore Marco Campione. Videosorveglianza verrà potenziata in 8 comuni dell'Agrigentino. 51enne ucciso durante una rissa, 5 gli arresti, il movente la lite per una ragazza. A Palermo manifestazione in piazza per difendere il sussidio sociale introdotto dal governo Conte. I percettori sono quasi 230.000 in Sicilia. Domani semifinale di Coppa Italia di Eccellenza tra Akragas, Misilmeri, Karate ed Agrigento Memorial Sebastiano Canicattì. Bentrovati gentili telespettatori al nostro appuntamento con l'informazione. Videosorveglianza in potenziamento in 8 comuni agrigentini. Il servizio di apertura del nostro direttore Arturo Cantella. Installazione di sistemi di videosorveglianza nelle aree comunali interessate da maggiori situazioni di degrado e illegalità nell'ottica della prevenzione e del contrasto della criminalità diffusa e predatoria. E questo è l'obiettivo delle iniziative intraprese dalla Prefettura di Agrigento, finalizzate a rafforzare la sicurezza dei territori attraverso i sistemi di presidio tecnologico, in attuazione dei patti per la sicurezza urbana, sottoscritti negli scorsi anni al fine di migliorare la percezione di sicurezza dei cittadini e contrastare ogni forma di illegalità, favorendo l'impiego delle forze di polizia per far fronte alle esigenze straordinarie del territorio. Con tale ottica, in sede di Comitato per l'Ordine e la Sicurezza Pubblica, presieduto dal prefetto Maria Rita Cocciufa, si è tenuto presso il Palazzo del Governo, essendo stati esaminati con il conseguente parere favorevole ai progetti presentati dai vari comuni, tra cui Agrigento, Camastra, Canicattì, Favara, Licata, Palma di Montechiaro, San Biagio Platani e Sciacca, selezionati dal Ministero dell'Interno per l'ammissione al finanziamento tramite le risorse economiche del programma operativo complementare Legalità 2014-2020, meglio denominato come POC Legalità. I progetti presentati dalle addette amministrazioni comunali prevedono in particolare la realizzazione di impianti di videosorveglianza finalizzati a incrementare il livello di sicurezza urbana e il controllo del territorio in quelle aree dei citati comuni ritenute principalmente strategiche, in quanto insistenti nei centri cittadini interessati da fenomeni di criminalità, da frequenti atti vandalici o dalla presenza di plessi considerati strategici. Le proposte progettuali sono state inoltrate al Ministero dell'Interno, che provvederà a valutare l'ammissibilità delle istanze di finanziamento per la loro realizzazione con la successiva approvazione delle graduatorie per l'erogazione delle risorse finanziarie del richiamato POC Legalità, sulla base di un riparto nell'ambito dello stanziamento complessivo di 30 milioni di euro circa per le regioni dell'Italia meridionale. Come evidenziato dal prefetto e responsabili provinciali delle forze di polizia territoriali, il potenziamento della videosorveglianza costituisce un importante supporto per le attività di prevenzione e contrasto dei vari reati, anche in considerazione del fatto che tali nuovi interventi andranno di fatto a integrare il sistema dei dispositivi tecnologici già attivi nei territori di alcuni dei comuni interessati. Un arresto per omicidio e 4 per rissa a seguito della morte di Marcello Tortorici, ucciso a coltellate con un fendente alla gola a Caltanissetta, al culmine di una rissa lo scorso 25 novembre. A poche ore dell'evento i militari hanno tratto in arresto per omicidio Kevin Fiore di 22 anni e per rissa aggravata Massimo Tortorici di 45 anni, Roberto Millaci di 50, Michele Fiore di 30 anni, Salvatore Fiore di 53. Il GIP ha convalidato gli arresti. Il movente della lite tra i 2 nuclei familiari, confermato anche da alcune testimonianze, è da ricondurre a una questione sentimentale in cui erano coinvolti Kevin Fiore, la sua fidanzata e il figlio minorenne di Roberto Millaci. In tale contesto, la sera dell'accaduto le 2 famiglie si sono incontrate e il risultato è stata una violenta rissa e l'omicidio di Marcello Tortorici. Ieri, nel corso dell'udienza di convalida, il GIP ha convalidato gli arresti e ha disposto la misura cautelare in carcere per tutti. La sera del delitto, intorno alle 20, si era presentato un uomo alla caserma Guccione, sede del Comando Provinciale Carabinieri di Caltanissetta, segnalando che nella vicina
Via San Domenico si era verificata una lite che aveva coinvolto alcune persone armate di coltello. Quasi contemporaneamente è entrato in caserma Massimo Tortorici che, tenendosi le mani al petto sporco di sangue, ha riferito di essere stato accoltellato da un certo Kevin Fiore. I militari della compagnia si sono recati in via San Domenico, trovando riverso per strada Roberto Millaci, ferito alla gamba destra, e Marcello Tortorici, già privo di sensi e con una profonda ferita alla gola. Dopo il ritrovamento della vittima, esamine, i carabinieri erano andati in casa della famiglia Fiore, dove avevano trovato Salvatore Fiore e i figli Kevin e Michele, che presentavano ferite da taglio superficiali, riferendo di essere stati aggrediti dai fratelli Tortorici. Nel frattempo è giunta la notizia della morte di Marcello Tortorici per ferita da arma bianca. Grazie alle immagini dei sistemi di videosorveglianza presenti nella zona è stato possibile ricostruire la violenta rissa tra i Fiore e i Tortorici, culminata con il ferimento di diversi presenti e con l'omicidio di Marcello Tortorici. Quest'ultimo, secondo quanto emerso dalle immagini dei sistemi di videosorveglianza, sarebbe stato colpito con un fendente alla gola da Kevin Fiore. Il fatto è avvenuto tra le strade urbane del capoluogo, alla vista di diversi passanti che hanno cercato invano di prestare soccorso alla vittima. La prefettura di Agrigento ha emesso un'interdittiva antimafia nei confronti di 2 aziende gestite dall'imprenditore agrigentino Marco Campione. Le ditte colpite dal provvedimento sono la Giuseppe Campione SPA e la G Campione di Michele e Fratelli SNC. Quest'ultima in particolare è ritenuta la cassaforte dell'intero gruppo imprenditoriale Campione. La prefettura dunque ha accolto la richiesta avanzata dal gruppo Interforze Provinciale, esattamente come è avvenuto 2 anni fa, quando l'allora prefetto di Agrigento, Dario Caputo, firmò un analogo provvedimento a carico di Girgenti Acque. Negli scorsi giorni la sezione misure e prevenzione del Tribunale di Palermo, accogliendo la richiesta del procuratore di Agrigento, Salvatore Velle, e dal direttore della DIA, Roberto Cilona, ha disposto il sequestro preventivo di oltre 20 milioni di euro nei confronti di Marco Campione. Campione è stato per anni alla guida del colosso che si è occupato della gestione del servizio idrico in provincia. La Procura di Agrigento negli scorsi mesi ha chiesto il rinvio a giudizio dell'ex patron di Girgenti Acque e di altre 46 persone tra politici, imprenditori, un prefetto e forze dell'ordine. L'ipotesi accusatoria è quella di aver creato un vero e proprio sistema che avrebbe consentito, attraverso la distribuzione di incarichi, posti di lavoro e consulenze di vario tipo, di interferire sulla vita amministrativa, di avere controlli nulli o favorevoli e di gestire in sfregio alle numerose norme milioni di euro di soldi pubblici. L'assessore ai quartieri di Agrigento Marco Vullo annuncia l'arrivo di un nuovo finanziamento per Villa Seta. Servirà a creare un nuovo centro aggregativo. Arturo Cantella. L'assessore ai quartieri di Agrigento, Marco Vullo, esprime viva soddisfazione per l'ennesimo finanziamento per i residenti della frazione agrigentina di Villa Seta. Posso dire con franchezza che finalmente Villa Seta avrà un suo restyling rispetto al passato e come assessore da consigliere del residente che seguo l'evoluzione e le migliorie del quartiere, le azioni di integrazioni sociali, ricreative e lavorative, in primis i tirocini, l'apprendistato, non sono che un punto di partenza a fare sempre di più. La nascita, grazie al finanziamento da parte del Dipartimento Famiglia e delle Politiche Sociali della Regione Siciliana, del nuovo centro aggregativo nei locali comunali di Piazza Concordia a Villa Seta, darà certamente ristoro alla popolazione. Un progetto che vede i protagonisti giovani del quartiere e non solo. Il centro giovanile andrà a rivoluzionare i vecchi locali della Polizia Municipale, sarà dotato di standard di sicurezza, avrà un basso impatto ambientale e potrà diventare il fiore all'occhiello per i giovani in età di scolare per essere protagonisti in un quartiere che offre finalmente opportunità serie. Il tutto, continua l'assessore Bullo, avrà un risvolto educativo, formativo e di crescita e scambio culturale propositivo. Tra l'altro a breve, grazie anche al finanziamento della Fondazione Con il Sud, in collaborazione con l'associazione TTT Volontari di Strada e CS UEPE, la biblioteca sociale sarà presto inaugurata. Una struttura, continua Bullo, che ho seguito passo passo, che diventerà centrale nel processo di aggregazione
dotata di tutti gli strumenti informatici e tecnologici e sarà a disposizione dei cittadini per avere innovazione e conoscenza e sapere alla portata di tutti. Ecco perché da assessore ai quartieri continuerò a battermi affinché quella distanza che ancora c'è tra centro e periferia possa cambiare attraverso obiettivi, risultati concreti che possono permettere di creare spazi interessanti e di solidità al fine di aggregare i cittadini agrigentini del centro città con i cittadini dei quartieri. Infatti si potranno utilizzare le strutture e le risorse dei quartieri in quel processo finale che vede Agrigento come un unicum e non tanti staterelli disomogenei che creano dicotomie tra i cittadini di prima fascia. A Palermo, al mattino di oggi, i percettori del reddito di cittadinanza hanno manifestato in piazza per difendere il sussidio sociale introdotto dal governo Conte, che l'attuale governo Meloni intende modificare. I manifestanti da Piazza Marina hanno attraversato Corso Vittorio Emanuele fino a Piazza Indipendenza, a ridosso dei palazzi della Presidenza della Regione e dell'Assemblea regionale, e si sono radunati in presidio. A Palermo i percettori del sussidio sono circa 60.000 e in Sicilia quasi 230.000. Vediamo. Noi chiediamo il supporto lavorativo perché il reddito non è soltanto un sostegno, è veramente patire la fame. Io oggi, il giorno 25 ho percepito il reddito, a oggi ho 100 euro nella carta, quindi a cosa mi è servito? Ad impoverirmi questo reddito, e non lo voglio scriminare, però vogliamo tutti un posto lavorativo dove sia risalita la nostra dignità. Noi vogliamo lavorare, non vogliamo il reddito regalato. In questo periodo ha ricevuto mai offerte di lavoro? No, non ho avuto nessuna richiesta lavorativa, nessuna del genere, nessuna. E anzi, per meglio dire, voglio sottolineare che il patto di servizio l'ho chiesto io, ho fatto io una richiesta nella piattaforma del centro dell'impiego, altrimenti non sarei stato mai chiamato, il centro dell'impiego non funziona. Stiamo manifestando per il nostro diritto è al lavoro. Noi vogliamo un lavoro, vogliamo che i politici ci aiutano in questo, anche le formazioni, noi siamo d'accordo, ma poi con un contratto lavorativo, perché dobbiamo avere anche questo ci devono venire incontro in questo senso, perché se ci vanno a fare una formazione lavorativa e poi non abbiamo nessun lavoro, a cosa ci va a servire la formazione lavorativa? Noi non vogliamo vivere come percettori di reddito di cittadinanza, ma vogliamo vivere come normali cittadini, avendo un lavoro, alzandoci la mattina e andare a fare il nostro dovere e avere la nostra dignità comunque. Al tram non esiste che prendono le persone del nord, qua al sud il lavoro c'è e ci devono permettere di lavorare, noi non vogliamo stare sul divano, come me che 7 mesi senza paga, 7 mesi, perché abbiamo fatto un prospetto, il governo non ha mandato i fondi e ci hanno lasciato senza soldi e senza nulla, neanche il reddito posso prendere più perché ho accettato il lavoro. Cosa avete a che fare voi con il reddito di cittadinanza? Siete imprenditori tra l'altro. Abbiamo a che fare che l'unione fa la forza e che siamo tutti cittadini. Quindi la ritenete una causa giusta, una manifestazione giusta questa? La riteniamo che non tutti i percettori del reddito di cittadinanza non lo abbiano di bisogno, ci sono persone che realmente hanno bisogno, ci sono famiglie che grazie al sussidio del reddito di cittadinanza in questi ultimi 3 anni sono riuscite a sfamare le proprie famiglie. Il ministro Matteo Salvini ha scelto a chi affidare il dossier Ponte sullo Stretto. Ad occuparsene sarà Elisabetta Pellegrini, veronese di origini toscane. Vediamo. Mercoledì avremo in aula proprio il ministro Salvini per un question time, quindi un'interrogazione a risposta immediata, e sarà l'occasione per chiedergli di risponderci proprio in diretta sulle tante questioni dell'attraversamento sullo Stretto, perché, lo ribadiamo ancora una volta, ben venga l'iniziativa del governo di realizzare il ponte sullo Stretto, ma nel tempo necessario per realizzarlo, che nella migliore delle ipotesi stima il governo essere 60 mesi, chiaramente i siciliani hanno necessità di continuare a viaggiare e di viaggiare in condizioni che siano considerate efficienti,
e ovviamente anche il resto d'Italia ha necessità di poter avere un collegamento con la Sicilia. Quindi il focus, il punto di attenzione non si è assolutamente spostato, né ci convince, devo dire, anche questa nomina recentissima della dirigente che viene dalla Regione Veneto, che si dovrebbe occupare di sovrintendere tutta la macchina organizzativa della società Ponte sullo Stretto, perché francamente io continuo a ritenere che manchi da questo punto di vista il coinvolgimento dei sindaci del territorio, che invece sono la prima voce che il Ministro Salvini avrebbe dovuto ascoltare, anche prima dei Presidenti delle Regioni, perché sul territorio chi conosce le esigenze e chi è capace anche poi di portare avanti determinati ragionamenti sono soltanto i sindaci. Perciò stiamo a vedere su questa nomina della dirigente della Regione Veneto, ma insomma, penso che avevamo anche noi qui tra la Sicilia e la Calabria persone valide che sarebbero state in grado di occuparsene, però la aspettiamo alla prova dei fatti. Non siamo noi a non essere stati capaci di realizzarlo, sono sempre stati i governi a aver fatto proclami di volontà di realizzare il ponte e poi avere fatto un sostanziale passo indietro. È una storia che non ha riguardato mai il territorio sul quale si decide di calare quest'opera senza effettivamente coinvolgere i cittadini del territorio, è una logica di potere purtroppo che fino adesso è passata sopra le teste tanto dei siciliani quanto dei calabresi, e mi auguro che il Ministro Salvini riesca a comprendere che se non coinvolge i territori, ovviamente anche lui finirà per incagliarsi contro le varie difficoltà che hanno incontrato quelli che lo hanno preceduto. Poi l'opera ovviamente è importante, è fondamentale, ma non è da considerare un'opera che può sostituire tutta la carenza infrastrutturale, il divario infrastrutturale che c'è tra il sud e il nord, che deve essere colmato, quindi deve andare di pari passo con tutta una serie di opere che comunque devono essere realizzate al sud e soprattutto in Sicilia. 3 colpi di pistola sono stati esplosi all'indirizzo di una jeep e di un magazzino di proprietà di un imprenditore edile di 46 anni di Favara. Il fatto è avvenuto nella notte tra sabato e domenica a poca distanza da Piazza Itri. A fare la scoperta è stato lo stesso imprenditore al momento di recuperare l'automobile. La mattina seguente sul posto sono intervenuti i carabinieri della locale tenenza che hanno rinvenuto i bossoli di una pistola calibro 7,65. Un'ogiva deformata è stata rinvenuta all'interno dell'auto. La procura di Agrigento ha aperto un fascicolo d'inchiesta. I militari dell'Arma hanno avviato le indagini e come primo passo hanno sentito l'imprenditore edile. La dinamica lascerebbe pensare ad una chiara intimidazione, ma al momento nessuna ipotesi è esclusa. Noi dobbiamo continuare, non possiamo fermarci. È dal 2011 che questa vicenda va avanti. Nel 2011 è andata via Fiat, nel 2014 è subentrata Bluetech. Le cose sono andate sempre a peggiorare. È terminato il primo grado del processo per bancarotta avviato nei confronti di Roberto Ginatta, amministratore delegato della Bluetech, con una condanna a 7 anni di reclusione per la mancata reindustrializzazione del sito di Termini Imerese e per la sottrazione dei finanziamenti stanziati a tale scopo dal Mise e da Invitalia, nonché per i danni che questo ha procurato alla regione siciliana, alla stessa Invitalia, ma soprattutto ai tanti lavoratori assolti perché il fatto non sussista. Invece il figlio Matteo Orlando e la segretaria Giovanna Desiderato, i PM Laura Longo, Francesco Pelosi e Vito Destito avevano chiesto per l'ex patrone una condanna a 9 anni, per il figlio 5 anni e per la segretaria invece 2 anni e 8 mesi. L'ex patrone di Bluetech era anche accusato di riciclaggio per aver investito parte dei proventi illeciti in altre divisioni del gruppo. Ginatta è stato condannato a risarcire, tra le parti civili, la regione siciliana, l'assessorato regionale delle attività produttive per 16 milioni di euro, la FIOM nazionale per 25.000 euro, la FIOM Palermo per 25 anche in questo caso 1.000 euro. Ad annunciare la sentenza in una nota Simone Marinelli, coordinatore nazionale per la FIOM CGL Roberto Mastro Simone, segretario generale FIOM CGL Sicilia. Era il 31 dicembre del 2011 quando la Fiat decideva di chiudere lo stabilimento di Termini Imerese. Sono passati più di 10 anni da quel giorno, abbiamo incrociato tutte le forze politiche, diversi governi, tutti si erano impegnati a trovare una soluzione per industrializzare Termini Imerese,
Ad oggi i lavoratori sono in cassa integrazione straordinaria, in amministrazione straordinaria, lavoratori ex Fiat, i 300 dell'indotto sono stati tutti licenziati e ancora oggi attendiamo una soluzione industriale e occupazionale sia per il territorio che per i lavoratori coinvolti. All'avvio del processo, FIOM Nazionale e FIOM di Palermo si erano infatti costituite parte civili in rappresentanza dei troppi lavoratori del sito, lavoratori rimasti praticamente in un tunnel senza uscita. La sentenza è frutto dell'ottimo lavoro svolto dall'avvocato Elena Poli, che ha ricostruito la complicata vicenda e si è fatta chiarezza anche sotto il profilo giuridico di quanto i lavoratori hanno subito nel corso degli ormai 11 anni della Cassazione dell'attività dello stabilimento, commentano entrambi. Era infatti il 24 novembre del 2011 quando Fiat decise di chiudere lo stabilimento. I lavoratori sono in cassa integrazione da quel momento in attesa di una reindustrializzazione che però non è mai arrivata. Quello di oggi è dunque per il sindacato un passaggio di fondamentale importanza, anche se ora è necessario dare risposte concrete sul futuro dell'area industriale, aggiungono ancora. È necessario così accelerare la ricerca di investitori e riconvocare il tavolo al Mise e quello tecnico con la Regione e il Ministero del Lavoro per dare un futuro occupazionale ai lavoratori di Bluetech, a quelli dell'indotto e ai giovani del territorio. Ci sono da collocare 600 lavoratori della ex Fiat più 400 dell'indotto, circa 1000 famiglie che ancora da 10 anni attendiamo risposte. I genitori di Gaia Randazzo, la ventenne scomparsa dalla nave che la stava portando in Sicilia a Palermo dai nonni, lanciano un appello a chiunque era a bordo e potrebbe aver visto qualcosa. Ogni particolare è importante, dicono. Vediamo. È una famiglia originaria di Cinisi, quindi i parenti stanno tutti qua e da quello che la famiglia ci racconta era concordata questa visita che sarebbe dovuta durare qualche giorno. Abbiamo interloquito con i familiari nel limite in cui è stato possibile farlo. Le nostre prime informazioni sono ovviamente delle informazioni che derivano dalle cronache. Si comprende, diciamo, che in questo momento la ipotesi investigativa privilegiata, quella che viene considerata, diciamo, anche da un punto di vista strettamente tecnico necessaria per avviare un'indagine, perché per avviare un'indagine occorre un'ipotesi di reato e quindi evidentemente non potendosi parlare d'altro si deve necessariamente ipotizzare che si è trattato di un gesto volontario e quindi in particolare di un suicidio. La famiglia di fronte a queste informazioni ha manifestato il proprio turbamento, insomma non è d'accordo, ritiene di non aver mai percepito da parte di Gaia segnali di questo tipo, li ha negati anzi espressamente. Abbiamo chiesto ai familiari se Gaia soffrisse di qualche disturbo in particolare, ci è stato risposto in maniera negativa. E fra l'altro, anzi, mo di contrappeso, ci è stato detto che negli ultimi giorni, in particolare prima della partenza, si mostrava serena, propositiva come sempre, era in animo anche di prendere la patente di guida, insomma piccoli dettagli di vita quotidiana che non lasciavano presagire un gesto del genere. Le indagini sono in una fase iniziale, fra l'altro la Procura di Palermo procede con la giustissima prudenza anche nel lasciar, come dire, immaginare ipotesi diverse da queste, e questo, se da un lato è sicuramente segno di grande professionalità, dall'altro lato noi siamo certi di questo, non comporterà il tralasciare altre ipotesi alternative. Insomma, noi in questo momento non abbiamo il corpo di Gaia e finché non abbiamo e non avremo questo elemento fondamentale non potremo naturalmente escludere nessuna delle ipotesi. Si spazia quando succedono cose del genere, voi tutti sapete, dall'allontanamento volontario fino appunto al gesto estremo, ma finché non avremo questo dato, l'impostazione difensiva nostra, che è anche l'impostazione della famiglia, vuole che Gaia sia da considerarsi viva, quindi un soggetto da cercare. Questa è una scomparsa, è un fatto dolorosissimo, sappiamo benissimo quale può essere, o immaginiamo, sarebbe meglio dire, quello che può essere la carica d'ansia che grava sui familiari che non sanno che fine ha fatto la propria figlia, e da qui anche la domanda di una, come dire, collaborazione generale da parte di tutti. Ci piacerebbe sapere se qualcuno a bordo ricorda. La cronaca, nella sua più nobile funzione, ha lo scopo di informare tutti e di consentire a tutti di contribuire all'informazione degli altri. Lo dico questo consapevole di quello che infatti
può significare anche un servizio giornalistico ben fatto, una notizia tempestiva. Ecco perché vorremmo che chi decidesse di fornire un contributo in qualunque forma tenesse sempre ben presente l'enorme responsabilità che si assume nel veicolare una notizia. Bando naturalmente alle mitomanie, alle false segnalazioni, ciascuno pensi, specialmente i soggetti che erano presenti a bordo quella sera sulla nave, se ha visto Gaia con qualcuno, da sola, se riesce a ricordare, a ricostruire i movimenti che questa ragazza ha fatto e se ha qualche cosa di fondato da raccontare, l'unico interlocutore che dovrà prendere in considerazione è l'autorità giudiziaria. Sono loro che indagano e noi che cerchiamo, stando accanto alla famiglia, di dare il contributo che possiamo dare, soprattutto per evitare appunto che si creino false speranze o peggio informazioni sbagliate. Il Soroptimist accende una luce arancione, un gesto simbolico per dire no alla violenza sulle donne che ha coinvolto diversi comuni come quello di Realmonte. Vediamo. La scuola di Realmonte e il comune retto dal sindaco Sabrina Lattuca hanno aderito alle iniziative del Soroptimist Club che con il colore arancione ha sensibilizzato la società sul tema della violenza sulle donne. Ieri l'Istituto Comprensivo Garibaldi di Realmonte, con la sua dirigente Gabriella Fazzi e la docente soroptimista Rosa Terrana, hanno inaugurato gli alberi di Natale della gentilezza, un incontro alla presenza della presidente Margherita Trupiano a cui la scuola ha proposto riflessioni e musica e al quale ha partecipato anche il locale CIF. Il sindaco Sabrina Lattuca ha poi illuminato il comune di colore arancione e ha posto la locandina Leggi Segni nella bacheca del Palazzo di Città per dare un forte messaggio di educazione alla prevenzione dei femminicidi. È una giornata importante, è necessario che i ragazzi imparino a riconoscere la violenza, è necessario che i ragazzi siano sempre informati di quello che succede. È compito nostro della scuola far sì che si possa compiere un percorso di formazione completo, perché questi sono i ragazzi che devono dare vita ad una società nuova. E tra l'altro anche l'associazionismo ha partecipato a questo momento e voi avete aderito a diverse iniziative proposte dalle associazioni? Certo, perché la scuola non può muoversi mai da sola. La scuola deve essere sempre perfettamente inserita nel territorio e collaborare con le associazioni, quindi abbiamo avuto il piacere di avere il CIF e la Soroptimist che ci hanno collaborato e hanno reso ancora più importante questa giornata. Noi siamo vicine a Soroptimist, un gruppo di professioniste, tantissime professioniste che lavorano ogni giorno nell'ambito sociale e pongono l'accento sulle problematiche quali per esempio quella di cui parliamo, la violenza sulle donne, e il comune di Realmonte rappresentato da una donna non poteva che essere vicino a Soroptimist. Abbiamo illuminato il palazzo municipale di arancione, ecco, per dare manifestazione della nostra presenza e della nostra vicinanza a Soroptimist. Sì, oggi Realmonte ha risposto al nostro Orange the World, lo ha fatto con la scuola diretta da Graziella Fazzi che ha aderito alla nostra richiesta per il secondo anno di addobbare l'albero di Natale della gentilezza, ha allestito una grande bella iniziativa nel corso della quale ci sono stati momenti di riflessione e performance degli alunni e ha aderito Realmonte con le istituzioni perché il sindaco Sabrina Lattuca ha illuminato di arancione Palazzo di Città. Abbiamo avuto una grande bella risposta da parte del territorio e siamo molto soddisfatte perché la nostra voce si levi anche al di fuori della nostra città. A Grot la mostra di pittura I colori della pace. Arturo Cantella. Due momenti suggestivi hanno caratterizzato la 30ª mostra nazionale di pittura I colori della pace che si è svolta alla Torre del Palo di Grotte. Tante le tele esposte da parte di pittori di fama e richiamo della giornata in ricordo delle donne vittime di violenza
I temi principali sono stati quelli della pace e la violenza, al centro dell'incontro artistico-culturale al Cura de Cepasa, diretto da Paolo Cilona, dalla prologo di Grotte, presieduto dal dottore Vitello, a tagliare il nastro la presidente dell'Ande, Carola De Paoli. Liliana Arrigo e Vera Di Francesco hanno inoltre letto poesia contro la violenza sulle donne. Ormai sono 30 anni che annualmente noi organizziamo la mostra di pittura I colori della patria. Vengono artisti di chiara fama da Catania, da altre parti della Sicilia e anche del paese per dare attraverso i colori il senso più aperto verso l'amore universale che è quello della pace. Oggi il tema è ancora più appropriato perché ci troviamo in presenza di una guerra crudele in cui c'è un invasore e un paese invaso. Quindi vogliamo con tutta la nostra simbologia della mostra dare concretezza allo spirito dei popoli, che è quello della concordia, della solidarietà e soprattutto dell'amore. Noi vogliamo vedere quanto prima che ci sia una diplomazia più attuale a fermare questa guerra che tante vittime, già sono oltre 200.000 le persone cadute tra il fronte ucraino e tra le truppe sovietiche. Adesso c'è la pubblicità, a tra poco vi aspetto. Giovanni Greco rieletto presidente di CVA, confermati tutti i consiglieri. CVA è una storica cantina agrigentina che ha saputo innescare un processo di sviluppo sano del territorio. Vediamo. La CVA di Canicattì, storica cantina agrigentina con un'assemblea dei soci molto partecipata, ha rieletto all'unanimità gli organismi statutari e riconfermato il presidente Giovanni Greco ai vertici dell'azienda cooperativa anche per il prossimo triennio. Ancora una volta il presidente Giovanni Greco viene confermato alla guida di una realtà produttiva che nel vino ha saputo innescare un processo di sviluppo sano del territorio concentrato sulla viticoltura di qualità e su un'enologia in grado di esprimere eccellenza e capacità competitiva sui mercati, soprattutto all'estero. Dal 2019 a oggi la cantina Viticoltori Associati di Canicattì ha confermato con successo il suo trend di crescita nonostante la pandemia, la guerra e la crisi energetica che hanno caratterizzato questo periodo. I numeri sono importanti e di sicuro interesse, il fatturato è aumentato del 15%, suddiviso tra export il 6,7% e la Italia il 24%, con un prezzo medio in crescita di circa il 10% sempre nel triennio. Si è chiuso un triennio di grandi sfide per la cantina Viticoltori Associati di Canicattì, l'uscita dei nuovi vini in fascia medio-alta, gli ottimi punteggi riscontrati a livello internazionale e una sostanziale tenuta delle posizioni con una buona performance sul mercato italiano, in particolare nella nostra isola, ci tratteggiano uno scenario più che positivo per affrontare il nuovo mandato. Questo è il commento del presidente Giovanni Greco, che ha ringraziato i soci, il gruppo dirigente della cooperativa, sottolineando il valore di una credibilità produttiva e organizzativa sempre più riconosciuta dai mercati. Una vendemmia qualitativamente ottima, un vino, quello siciliano, che dimostra ancora una volta di saper resistere ai cambiamenti climatici. In sintesi il bilancio della vendemmia 2022 del presidente di Assovini Sicilia. Vediamo. Oggi siamo qui per raccontare il progetto di Vino e Cultura. È un progetto concepito dall'Associazione Nazionale Le Donne del Vino, la cui sperimentazione è partita con l'anno scolastico 2021-2022 in 3 regioni pilota, l'Emilia Romagna, il Piemonte e la Sicilia. Una conferenza stampa era stata organizzata lo scorso anno a livello nazionale a Bologna. Ci sembrava giusto e doveroso come delegazione Sicilia dell'Associazione Nazionale Le Donne del Vino e raccontare in vista dell'inizio del secondo anno di sperimentazione. Noi partiremo esattamente il 29 novembre con il primo incontro con gli studenti dell'Istituto Alberghiero Ignazio e Vincenzo Florio di Trapani. Ci sembrava giusto raccontare
in maniera con più dettagli di questo progetto, come è nato, con quali obiettivi e un po' di numeri facendo il consuntivo dello scorso anno. Il progetto nasce proprio da una difficoltà oggettiva che abbiamo riscontrato molti di noi, manager aziendali, soprattutto le produttrici, che hanno investito in particolare nell'enoturismo, che sappiamo essere uno dei volani dello sviluppo economico. Sappiamo delle opportunità che può offrire per l'inserimento del mondo del lavoro di giovani che soprattutto hanno un background di studi che li portano ad avere un diploma dagli istituti del turismo e alberghieri, ma che purtroppo non hanno un'adeguata formazione sul mondo del vino, poiché i programmi didattici ancora oggi non prevedono che il vino sia materia di studi. Quindi l'obiettivo era dare vita a questo progetto, appassionare e professionalizzare i ragazzi in una serie di incontri dove noi donne del vino in prima linea raccontiamo attraverso la nostra esperienza diretta quello che significa lavorare in questo mondo, che il vino è soprattutto cultura, e fare in modo poi che attraverso i risultati della sperimentazione il progetto è già stato presentato in effetti lo scorso anno al Ministero dell'Istruzione e del Merito, perché il vino diventi materia didattica. Oggi infatti, ad esempio, negli istituti per il turismo si studiano 66 ore di geografia turistica, ma a meno che alcuni presidi lungimiranti non organizzano all'atere rispetto alle lezioni diciamo normali, contestualizzate nel programma didattico, dei corsi di avvicinamento al vino, avvalendosi della collaborazione di associazioni come l'AIS, la FIS, piuttosto che l'ONAV, nulla viene approcciato ai ragazzi, per cui quando poi si cercano collaborazioni purtroppo ci sono dei grossi gap, dal fatto che non si abbia una precisa idea di come si presenti un vino, di quale sia la temperatura di servizio, piuttosto che come si legga un'etichetta, cosa sia la sostenibilità o quali siano i vitigni principali delle nostre regioni. È da qui che vogliamo iniziare, per raccontare nella maniera corretta cosa significa lavorare nel mondo del vino, appassionare i giovani e fare in modo comunque di professionalizzarli. Il primo anno di sperimentazione ha visto 8 istituti in queste 3 regioni pilota coinvolti e 500 studenti, e con grande orgoglio dico che 200 dei 500 su scala nazionale sono siciliani. L'anno scorso ci hanno dato fiducia 3 istituti alberghieri in Sicilia, a Randazzo, a Bisacquino e a Erice, e quest'anno andremo avanti con 3 nuovi istituti, appunto come dicevo prima l'istituto Ignazio Vincenzo Florio di Trapani, l'anno scorso la succursale era invece quella di Erice Vetta, poi andremo a Catania al Carol Wojtyła e quindi a Partinico al Danilo Dolci. Oggi avremo qui alcuni in collegamento, alcuni in presenza, i dirigenti scolastici che hanno accolto il nostro programma. Come dicevo, il primo incontro si svolgerà a partire da martedì 29 novembre ed è quello proprio in cui si raccontano le professioni del vino. È quello che sicuramente intriga più i ragazzi, perché sono molto sorpresi nello scoprire non solo che il mondo del vino è fatto di enologhe, di agronome, di sommelier, di marketing manager, ma per esempio che esistono anche le social media manager che comunicano il vino. Il vino nasce in vigna, la qualità nasce in vigna, è marcatamente del territorio, però poi bisogna saperlo comunicare nella maniera giusta per venderlo nella maniera giusta. E poi trasferiremo ai ragazzi concetti come quelli della sostenibilità, che significa rispetto dell'ambiente ma anche delle persone, perché appunto il vino è volano dello sviluppo economico insieme a tutte le attività che ruotano intorno, per poi chiudere con un tema molto importante che è quello del bere consapevole e responsabile. Vino appunto cultura, non sballo ma occasione di consumo per esaltare quelli che sono i nostri momenti quotidiani o quelli speciali, tutto sempre con un linguaggio molto semplice e diretto, che quindi avvicini e non invece allontani con magari nozionismi a cui i ragazzi sono abituati e da cui spesso rifuggono. Quindi di vino e cultura speriamo di formare nuove generazioni di sommelier, di guide enoturistica, che non possono trovare solo collocazione quindi all'interno delle nostre cantine, ma anche presso i ristoranti che hanno le cantine, presso le APT, le strade del vino, l'Unione dei Comuni. Tantissime sono le opportunità e noi vogliamo darle ai ragazzi. Spaccaos è al cinema, un film che racconta una storia miserabile e disperata realmente accaduta a Palermo. I dettagli nel servizio.
degrado culturale, non aver dato un valore alla loro vita. È proprio questo, è una questione che riguarda la dignità, ma non soltanto dei protagonisti, io direi anche la dignità di ognuno di noi. È un film che parla di miseria, è il fatto di cronaca, è ammantato di miseria, vestita di cinismo di chi spacca, e la miseria vestita di disperazione di chi si fa spaccare. La domanda va oltre al fatto di cronaca, che vorrei consegnare agli spettatori. Quanto e che cosa siamo disposti a farci mutilare per ottenere qualcosa? È una storia di miseria e di dolore, ma come hai detto giustamente tu, anche di dignità. Palermo in questo film possono essere tante zone, tanti quartieri di degrado di città italiane e non solamente. La racconto perché è una storia che nasce nel ventre molle della mia città, di Palermo, ma è una storia universale, proprio per quello che dicevamo prima. C'è una scena di montaggio verso la fine del film che io chiamo la scena del porcile, in cui tutti i componenti di questa banda riprendono in un loro momento di intimità. È accompagnato questo montaggio da un canto di Giuni Russo, Ovos Omnes. Con quello ho voluto chiamare in causa gli spettatori. Il canto, che è tratto da un brano della Bibbia, dice: "O voi tutti che passate per la via, ditemi se quello che vedete non è dolore simile al mio dolore". Ecco, lo spettatore deve sentirsi chiamato in causa anche con questo dito che voglio puntare, dicendo: è una cosa che riguarda anche te. Cosa è mancato in quelle zone della Palermo e di tanti ghetti del mondo per arrivare a ciò? Dove abbiamo fallito e dove hanno fallito chi di competenza? Ha fallito la società, serpeggia in tutta questa storia un demone sul quale vorrei riflettere anche nei lavori successivi miei, ed è il demone del denaro. Però vorrei sottolineare che in questo film quasi non ci sono né vittime né colpevoli, perché la maggior parte di chi si fa spaccare lo fa o per coltivare un proprio vizio o per futilità, veramente pochi quelli che lo facevano per necessità. Dunque è una storia che secondo me non ha vittime né colpevoli. Ti è capitato di girare per Palermo ed avere incrociato involontariamente qualcuno? No, non mi è capitato, però durante la lavorazione abbiamo avuto qualche protesta e non siamo stati in grado di capire a che cosa era riconducibile. Siamo adesso alla pagina sportiva, calcio, Coppa Italia di eccellenza, domani mercoledì la semifinale tra Misilmeri e Akragas, il servizio di Carmelo Lentini. Domani, mercoledì 30 novembre, si disputa la gara di andata di Coppa Italia tra il Don Carlo Misilmeri e l'Akragas, match che si disputerà a partire dalle ore 14:30 allo stadio Giovanni Aloisio di Misilmeri. Una sfida tra le prime della classe che nel breve giro di 10 giorni dovranno poi incontrarsi altre 2 volte, l'11 dicembre in campionato e il 14 sempre dello stesso mese per il retur match di Coppa. Queste ultime entrambe all'Esseneto. Praticamente la conclusione del girone di andata è dietro l'angolo e mancano appena 3 partite. Enna, Don Carlo Misilmeri all'Esseneto e Resuttana il 17 dicembre fuori casa, per poi iniziare il girone di ritorno il 7 gennaio del 23 in trasferta con la Leonfortese. Il Don Carlo Misilmeri arriva in semifinale dopo aver superato il doppio turno con la Mazzarese, mentre l'Akragas con il Resuttana. Ma qual è la situazione in casa Akragas? Domenica scorsa qualche calciatore si è dovuto fermare, Baio per l'influenza, mentre Alessandro Noto per motivi personali e Caccetta per il ben noto infortunio. È probabile che i primi 2 possano tornare disponibili, mentre per il terzo si vedrà in seguito, magari in gennaio, come andranno le cose. Per questa prima sfida di andata è stato chiamato a dirigere la gara Salvatore Montevergine di Ragusa con assistenti Franz Joseph de Grasso di Acireale e Giuseppe Corona di Marsala.
Risulterà qualificato, o meglio ancora vincente, la squadra che nei 2 incontri avrà ottenuto il maggior numero di reti nel corso delle 2 gare. Qualora risultasse parità nelle reti segnate, sarà dichiarata vincente la squadra che avrà segnato il maggior numero di reti in trasferta. Verificandosi ulteriore parità, l'arbitro procederà a fare eseguire i calci di rigore secondo le modalità previste dai vigenti regolamenti al termine della gara di ritorno. Ancora calcio, prima categoria, l'Empedoclina perde contro il Nicosia. Carmelo Lentini. Prima sconfitta del stagionale per la capolista Empedoclina, che sul campo del Raimondo di Ganci è stata superata da una grindosa Accademia di Nicosia con il risultato di 2-1. I padroni di casa, pur giocando in inferiorità numerica per tutto il secondo tempo, sono riusciti a superare la compagine granata al 90°. La squadra marinara, che presentava in panca il neotecnico Angelo Mercante, era priva di diversi titolari per squalifica, infortuni, impegni personali e anche per influenza. Malgrado tutto ha mostrato compattezza, sfiorando la vittoria finale. Vantaggio del Nicosia con Nocito, l'Empedoclina riusciva poi a pareggiare con Lopresti e trovandosi in superiorità numerica ha cercato di chiudere la gara, ma scoprendosi un po' troppo, come spesso succede nel mondo del calcio, al 90° arriva la beffa del Nicosia con Omar. Un vero peccato, perché i ragazzi del presidente Alessandro Termini meritavano quantomeno la spartizione dei punti. Questo stop costa caro, anche perché ne ha approfittato il Master Pro che, vincendo fuori casa con il Don Bosco 2000, accorcia il distacco ed ora si trova a un solo punto dalla compagine marinara. È saltata per maltempo la gara dell'Atletico Favara con il Don Bosco Mussomeli, mentre il Capobello Delicata interrompe la serie negativa pareggiando in casa con Riesi. Un vero peccato per la compagine campobellese, che era riuscita a segnare una bella doppietta con Tanio Falsone. Domenica prossima l'Empedoclina cercherà di riscattarsi ospitando il Branciforti. L'Atletico Favara se la vedrà al Broccoleri con il Don Bosco 2000, mentre il Campobello sarà ospite della Sommatinese. Primo memorial Sebastiano Canicattì domenica scorsa ad Agrigento, stage multidisciplinare di arti marziali per ricordare un uomo che ha trasmesso la sua passione a tantissimi giovani. Vediamo. Domenica 27 novembre, presso la palestra della scuola primaria dell'Istituto Comprensivo e Seneto di Agrigento, si è svolto uno stage multidisciplinari di arti marziali a cui hanno partecipato un centinaio di allievi provenienti da Agrigento e dalle province di Enna e Caltanissetta. Gli allievi hanno potuto godere di lezioni di altissimo livello tecnico per quanto riguarda la disciplina dello Jiu-Jitsu, Karate e Jiu-Jitsu brasiliano. Diverse le società che hanno partecipato, di Agrigento, Porto Empedocle, Favara, Leonforte, Casteltermini, Canicattì. I docenti hanno suddiviso i più gruppi gli allievi in base ai gradi di età, insegnando nozioni teorico-tecniche pratiche durante la mattinata. Al termine delle lezioni si è passati così a onorare con il primo memorial il maestro Sebastiano Canicattì, che 6 mesi fa è venuto a mancare a causa di un male incurabile, lasciando un grande vuoto nel mondo delle arti marziali, nello specifico per la disciplina del Jiu-Jitsu, per lo sport agrigentino e non solo. I maestri hanno fatto delle dimostrazioni ai presenti con i propri allievi della loro disciplina. Subito dopo, per l'occasione, sono state donate ai figli Simone e Valerio Canicattì una targa in ricordo del padre. Il maestro Emanuele Di Giovanni, con la sua società, ha voluto insignire l'altro collega Sebastiano Canicattì con un primo dan di karate, consegnando ai figli un diploma, mentre il maestro Marco Valenti, allievo e collaboratore di Canicattì, ha voluto donare un'ulteriore targa con su una scritta dedicata speciale a chi ha rappresentato per lui una guida e non solo nel mondo delle arti marziali, ma anche nella vita. Con questo è tutto, termina qui l'edizione del telegiornale. Grazie per la gentile attenzione e per essere stati con noi. A presto.